Buonasera a tutti. Questo che abbiamo ascoltato adesso era un pezzo, effettivamente un pezzo di musica di John Cage, un compositore statunitense che già negli anni 50 aveva pensato un nuovo modo di interpretare l'estetica musicale. Avete sentito che ovviamente non c'è nemmeno un suono prodotto dal musicista stesso, quindi la concezione, come diceva Leonardo, è una concezione puramente filosofica, quindi sicuramente un tipo di musica che va considerata più che con l'emozione, col cervello. Questo tipo di musica, per esempio, come tante altre che adesso andiamo un po' a vedere nello specifico, questa si chiama musica aleatoria e proprio per questo motivo è una musica che, se può essere considerata musica, si basa sostanzialmente sui suoni che l'ambiente produce, quindi persone che tossiscono, sedie che si muovono, giubbotti che vengono spostati o persone che parlano fra di loro chiedendosi cosa sta succedendo o quanto dura questo pezzo. Il pezzo appunto si chiama 4 minuti e 33 secondi e appunto dura 4 minuti e 33 secondi e come ho detto è di John Cage, che è un compositore che nasce negli anni 30 negli Stati Uniti d'America. È uno dei più importanti avanguardisti del secolo scorso. Questo personaggio nasce come musicista, diciamo, tradizionale, quindi anche lui fa i suoi studi di composizione, i suoi studi musicali, studia pianoforte, fino a che a un certo punto, dopo aver scritto musica neoromantica o comunque su un filone abbastanza riconoscibile per l'epoca, comincia a fare ricerche diverse, comincia a fare ricerche nella musica elettronica, comincia a fare ricerche anche nella musica strumentale e ampliando sempre di più gli orizzonti del panorama storico musicale che stava nascendo in quegli anni. Lui, questo pezzo è degli anni 50, esattamente non l'ho scritto bene, quindi non lo ricordo, degli anni 50 e è carino l'espediente con cui lui ha l'idea di creare questo brano, che è il primo brano in assoluto basato sul niente, effettivamente. È un brano scritto per qualsiasi strumento, quindi chiunque può farlo, qualsiasi ensemble può eseguire questo pezzo, chiaramente, e è diviso in 3 movimenti, ognuno di una durata differente. Io ho scelto di chiudere il pianoforte, ma comunque ognuno sceglie ciò che vuole. L'espediente con cui è venuta in mente questa idea fu un giorno in un'importante università inglese, si trovò con degli esperti all'interno di una camera particolare, una camera anecoica, che sostanzialmente è una stanza in cui l'insonorizzazione è pressoché completa. Dobbiamo pensare, siamo negli anni 50, quindi rispetto ad oggi chiaramente erano molto più indietro riguardo all'insonorizzazione, ma comunque i suoni che John Cage sentì in quel momento non fu un silenzio totale, ma furono 2 suoni distinti e uno era la circolazione del sangue e uno era il sistema nervoso. Quindi, nonostante il silenzio totale, perché effettivamente era un silenzio totale, lui continuava a sentire dei suoni. Allora chiaramente è arrivato alla conclusione che il silenzio non esiste, quindi in qualsiasi modo si cerchi di eliminare qualsiasi tipo di suono, non è possibile farlo, e quindi insomma ha deciso di creare questo espediente musicale per far sì che perlomeno le persone cominciassero all'epoca a rendersi conto che la musica non è per forza qualcosa legato a dei suoni che hanno una logica fra di loro, o meglio, musica, diceva Berio, è qualsiasi cosa che si ascolta con l'intenzione di ascoltare musica, quindi qualsiasi cosa si ascolti con una predisposizione per trarci qualsiasi cosa, che sia un fine filosofico, estetico, ma anche un fine meramente appunto di ascolto, di piacere, qualsiasi cosa sia, come potrebbe essere ascoltare il suono della foresta, degli uccelli, gli animali, le macchine che passano, qualsiasi cosa.
basta trovarsi quel momento in cui scegli di abbandonarti all'ambiente e quindi ai suoni che ci circondano. Quindi in questo caso questo pezzo è infinito, non ha un inizio e non ha una fine. Noi abbiamo scelto di dargli così un involucro, ma in teoria il pezzo non finisce mai, non comincia mai, quindi ogni momento della nostra vita possiamo suonare 4 e 33.